armare dopo gli anta cecco e la marisina son iti in vanza armare ora lei sta dentro la gabina e lui egli è fuori ad aspettare quando sorte ha un gran caldo egli è tutta sudata però sorride e dice a lui guardami un sonda passeggiata a di la verità quest'anno sa di morto un grassato ormai una più il tuber personale se tutta pari senza urbe sei omo una patata ora se te l'ho detto non te ne avevamo male tanto anche così a me mi garbi uguale quei fiori sul costume si sono di morto allargati da margherite dei grandi girasoli li hanno diventati però anche te cecco hai messo un bel pancione e questo e te lo dio e con gran soddisfazione eh ma mi diano che hanno le maniglie dell'amore però te insieme alle maniglie e ci hai messo anche il portone caro mio la ciccia è un centro a niente con il core da domani una bella dieta e si comincia cammina tanto mangia po e tanta palestra e ne dici ormai a quest'età lasciamo sta la ciccia che basta la salute e volessi bene per essere felici grazie a tutti grazie a tutti